presento l'ospite della serata, l'ospite speciale. Chi meglio di lei poteva raccontare i racconti, le storie, i testi che ha scritto negli anni? E quindi ecco a voi Pierisa della Rube. Buonasera a tutti. Con la bocca piena di nuvole, trascino le mie trecce verdi di spuma sulla sabbia. Legato alla cintura un fagotto zeppo di sogni e di paura. All'improvviso un bagliore di madreperla rosa nasce dal buio, come lama di freddo coltello acceca e squarcia il nulla. Niente è più come prima. Niente. La luna zingara e vagabonda, accesi sui specchi di vetro colorato, mentre orsi e cavalli ululano
dai monti. Lei mi guarda e mi segue. Niente è più come prima, niente. La scogliera si è fatta negra. Eolo continua a raschiarla, scavando occhi di pietra e ringhiere di corallo. Niente più come prima, niente. Le nuvole stelle di seta ricamate dalle vergini amazzoni hanno mille più frecce. Niente è più come prima, niente. Quella bocca piena di nuvole, trascino le mie trecce verdi di spuma sulla sabbia, legato alla cintura sempre, sempre, sempre. Quel fagotto seppo di sogni e di paure. Niente è più come prima, niente. Messaggera di cieli sconosciuti che correndo dietro cervi volanti si è persa tra le nuvole del mio zenith. Gridando con la sua voce antica il mio nome mi ha svegliato. Poi, spinta dal vento, si è dileguata sul carro di argilla delle tenebre, sparendo in fuga esotica tra grappoli di nebbia azzurra come il miraggio di un papavero insanguinato. Nell'incerto sentiero del sogno, raggomitolata nel letto, vorrei alzarmi. Se riuscissi ad arrivare al terrazzo, se aggrappata a un filo di ragnatelo potessi aprire la finestra e andare fino alla ringhiera, sostenuta dal parapetto potrei toccare il cielo con una mano, magari farei in tempo a vedere la coda nebulosa di quella stella che mi ha chiamato, lasciando un segno all'altra sponda della creazione. Mi ha chiamato la stella, e subito dopo aver lacerato il cielo livido è andata a nascondersi come un frate incappucciato dietro la nebbia del crepuscolo dell'alba.
Forse nel suo notturno vagabondare alato ha bussato la luna. La sua luce di ghiaccio fredda come un pugnale entra dai vetri della finestra mille e mille volte, innamorata delle piante di alloro, che con il loro fogliame sacro coprono le nudità delle statue che circondano il parco. L'ho vista scivolare sulle lessiche zattera di nuvole, con le gocce di rugiada tra i capelli. L'ho vista mentre picchiava con il soffiore di cera al cancello dei miei silenzi, i colpi sordi e lenti, come unghie che graffiano le tegole, mi aprono il petto, ma stanotte non l'ho sentita bussare la luna. Pure qualcosa di ignoto, correndo fuori la fratta del mio giardino, mi ha svegliato. Qualunque cosa fosse, si è fermata addosso al tronco del nespolo, dove sempre trema aggrovigliata l'oscura radice della paura. Immobile, mentre cerco di immaginare il suo volto, ascolto la voce del silenzio che è di là, di una babele di misteriosi freni, di pure esso urla il mio nome, urla il silenzio. La sua voce echeggia tra le gelide stelle, corre come un cavallo impazzito di astro in astro. Ma cosa vuole? Perché mi chiama in questa ora popolata di echi? Di cosa ho paura? Chi c'è? Chi deve arrivare? Chi? Non mi piace stare sveglia di notte. Non mi piace ascoltare l'ululato, il pianto disperato dei cuccioli di lupo sperduti nel bosco. Non mi piace. Ha un sole. Del sole si apre il ciglio selvatico, gelsomino. Scendo dal letto. Cerco in ogni angolo della casa, non so cosa, ma cerco. Senza accendere le luci passo da una stanza all'altra. Sono sola. La strada è deserta. Tutte le porte sono chiuse. Anche il cancello di ferro all'ingresso è chiuso. Testarda, con la paura intreccio ombre nella solitudine, finché mi avvicino alla finestra, sperando e temendo assieme di vedere le larve del misterioso popolo dei guerrieri insepolti. Anche loro vengono a rubarmi il sonno. Molte volte, sul battere dell'ora dei morti, mentre le fiammelle dei fuochi fatui spandono la loro tenue luce, li ho visti dalla mia finestra, con il cappuccio dell'acero gabbano calato sulla fronte. Avanzano, suonando tamburi e flauti di rame, per sfuggire a un nemico immaginario. Avanzano, seguendo un rituale di danza macabra, si arrampicano con le unghie e con i denti sulla rupe delle ninfee. Nervosa, inizio a passeggiare di stanza in stanza, mi avvicino alla finestra chiusa, guardo le scintillanti stelle dell'orsa, sopra pensiero disegno sul vetro appannato del mio respiro una linea indefinita. Somiglia a una bambina aliena, è il mio autoritratto preferito, la mia firma migliore. E mentre disegno quella creatura che arriva da un luogo sconosciuto per essere regina e schiava sul mio vetro, schiava e regina del tempo delirante che ritorna, tempo dei Nephilim, dei giganti, del diluvio di Enoch e Noè, torna dietro il tempo. Quella bambina aliena mi ricorda una barca al molo che mi aspettava pronta per salpare, ma non so per dove. Dove andava la barca? Dove? Mentre ci penso, mi pare e non mi pare di sentire e non sentire emergere dal silenzio un respiro. Se è vero come è vero che nulla accade per caso, se ogni azione ha infinite conseguenze, se lo spostamento di una foglia cadendo può produrre una eco assordante attraverso gli universi, Dio mio, se invece di essere notte fosse giorno, facilmente mi convincerei che questo lugubre respiro è solo il battito d'ali di uccelli migrante, che si è perso ed è rimasto intricato sulle tegole del mio tetto, ma è notte,
È buio. Questo sussurro inafferrabile fa tremare di paura persino i pulcini di merlo dentro il nido sul latrifoglio. E anche i ramuscelli intrecciati del nido tremano. Indecisa, con la mano ancora sul vetro mi blocco e lascio il mio disegno a metà. In un subito, come in un incubo notturno, quella misteriosa figura ultraterrena, nelle sembianze della bambina aliena, ancora senza gambe e senza braccia, con le antenne che sembrano rami spezzati di un albero dopo una tempesta, si stacca dal vetro come si stacca un quadro dalla cornice, emerge dal mare della notte, materializzandosi. La bambina prende le sembianze di un avatar e, vestita dalla bruma del mio vetro, invade la stanza, pare l'ombra di una divinità sconosciuta, si avvicina, mi guarda severa, sembra chiedermi come mai osata appiccicarla sul misero cristallo, lei che ama muoversi all'alba del mondo, al lume dell'ultima stella, terribile nel suo ipnotico candore, una creatura fatta solo di aria, come la luna quando umida e lucente si riflette sull'acqua, come la nebbia che sfiora i prati uscendo dalle tenebre, come mentre si avvicina fissandomi con i suoi occhi vuoti e con quella strana luce del Weiss che esce prepotente dalle palpebre socchiuse, senza muovere nemmeno un muscolo, mi chiama per nome, raggelata, con il respiro che sembra fermarsi, un urlo alle labbra che non vuole uscire, priva di difese continua a ripetermi che è solo frutto della mia immaginazione. Thank you.
Il suo ipnotico pallore nasconde nel suo sguardo una strana magia, un potere sconosciuto che mi agita e annulla ogni difesa. Per sbarazzarmi della paura irrazionale che mi corre nelle mani e nei capelli come mille ragni, mentre continuo a contemplarla istericamente, facendo vibrare i vetri della finestra, finalmente riesco a urlare: chi sei? Tu che hai abbandonato la tua dimensione nel profondo della notte e hai camminato sull'erba umida del sentiero, non sarai venuta soltanto per spaventarmi? Allora cosa vuoi? Chi sei? Da dove vieni? Come devo chiamarti? Che vuoi da me, tu che non hai volto mortale? Sei forse uno spettro, un'anima tornata dall'eternità? Senza rispondere, alza la mano su da seppa di anelli, come un cenno di attesa. Tintinno i gioielli, ma forse sono le ossa delle dita a fare rumore. Con il sangue che mi arriva alla tempia, continuo: se non sei un angelo corrotto, chi sei tu che vieni a terrificarmi in questa ora di buio? Esisti davvero o sei stata partorita dalla mia follia, forgiata dai tendini dei miei sogni immaginari? Quale mare, quale barca, che riva sconosciuta ti ha portato? Cosa posso fare per te? Più lo osservo da vicino, più mi abituo al suo aspetto, anzi, mi pare quasi di conoscerla, anche se non ricordi il nome, come quando nella mente affiora il motivo di una vecchia canzone, ma non arrivano parole. A volte, in momenti di grande stanchezza fisica, mi è capitato di incontrare persone conosciute nelle vite passate. Finalmente, con una voce che pare fuoriuscire dalla profondità della terra, cava l'avatar sussurra: esisto solo quando tu esci dalla tua caverna e mi chiami. Da sola non puoi dominare la coscienza né la ragione. Tanto più ti concentri, più mi chiami, è quello il momento in cui l'invisibile diventa visibile ai tuoi occhi. Di più non posso dire. Alibita dalle sue parole, continua a guardarla. Sono io che ti chiamo? Come? Se non conosco neanche il tuo nome, quale messaggio ti brucia le ali? Sei venuta dall'eternità per mostrarmi la vanità della vita? Se è così, dimmi chi sei. Se ti rendessi conto della mia identità, se tu sapessi il mio nome, ti spaventeresti troppo. Sono già spaventata. Ti fai troppe domande. Troppe? Vaga e nebuloso il tuo apparire. Sapevi che sarei tornata dal grande silenzio. Sapevi, come sai che la nebbia all'alba si dilegua e lascia solo rugiada, ma poi si alza di nuovo. Dunque, lo sai ancora che la barca legata alla riva senza remi non serve a nessuno. Che significa il tuo parlare? Mi stai dicendo che sei simile alla nebbia? Che tempeste e che uccelli vorresti catturare con la tua rete? Non sai ancora che è pura follia pretendere di carpire i segreti dell'aldilà con una mente umana? Per farlo dovresti vedere con gli occhi di un dio, parlare come un dio, sentire come un dio. Ti basti sapere che sono qui solo perché tu mi hai chiamato. Da quando gli dei camminavano tra gli uomini, tu vuoi me. Tutti gli altri desideri sono solo menzogne. Migliaia di volte hai bussato alla mia porta quando arriva la sera e ti prende l'angoscia, quando infuria la tempesta e le nuvole si inseguono accavallandosi tra il fragore della pioggia che batte sul tetto, quando ascolti l'urlo del tuono intanto che le finestre scricchiolano paurosamente sotto la spinta del vento. Mi chiami, desideri comunicare a me le tue paure, perché sai bene che dentro di te scorre la stessa irrequieta linfa che è dentro di me. Per lo stesso motivo, quando accendi la lampada mentre il vento continua a gonfiare la vela, spingi la barca urlando ancora il mio nome nello spazio. Io, solo io,
sono il tuo navigatore. Quando cammini da sola nel bosco, nella strada, e nel silenzio avverti una presenza, ti guardi addietro, ma non vedi nessuno. Pure senti un invisibile agitarsi di ali e anche il tremore di un corpo etereo. È me che porti sulle spalle, è il mio respiro che corre sul tuo volto, mie le ali che fremono. Mentre dipingi o firmi i tuoi quadri con il pupazzo alieno, mi strappi dagli estremi confini del mondo, da distanze incommensurabili, per portarmi nel tuo mondo. La bambina senza braccia, con le antenne che hai appena tracciato sul vetro, non è altro che il tuo ricordo di quando eri con me, legati alla stessa catena. E adesso dici che non mi conosci? Cosa ne sai delle mie paure? Ricordo tutto di noi. Dimmi, si è esaurito il tesoro delle lacrime della tua giovinezza? Come posso fidarmi se non ricordo nulla? Quando nel cuore della notte senti arrivare dal fitto della selva il verso tragico della civetta, ma non la vedi, forse osi dubitare della sua esistenza? Povero di spirito, è colui che una volta ascoltato il canto del merlo, dubita finché non lo uccide per afferrarlo con le dita. Avvicinati, anima inquieta, guardami, mi riconosci? Dovresti, dopo che mi hai dipinto, disegnato, strappato, scavato, bruciato molte volte sulla tela, sulla carta, sui muri, sulla roccia. E dai banchi di scuola, da quando giocavi con le ombre, non volevi stare dove stavi, quando gridavi «Non qui! Non qui!» Per ricordare, dovresti retrocedere fino al giorno della nostra unione, ma visto che non riesci a rimembrare, non farti troppe domande, perché l'uccello notturno non può svelare il mistero della luce. Perché mi dici questo? Semplice. A nessuno è dato di toccare con mano la midolla dell'albero, né di vedere la linfa che nutre i tracci della vite. Se forse il tempo? Sai bene che il tempo che non misura è come l'amore, è incommensurabile, indiviso e immoto. Non si vede, non si ferma. Nessuno sente le ruote del suo carro, nessuno può rintracciarlo con l'astrolabio. Lo respiri mentre ti passa accanto, quando nella brezza estiva corre veloce, seguendo il ritmo della sua musica incessante. Corre veloce il tempo e, avvolto nel suo mantello di erba e neve, getta per tutto ombre colorate, mentre macina i giorni, le ere, dolori, gioie. Ascolta. Non farti altre domande, perché quando i fiori sono stati intrecciati ed è pronta la ghirlanda, la sposa deve lasciare la casa, la madre, il padre, e sola deve andare incontro allo sposo. Quando la barca al molo è pronta per salpare, anche se è notte, anche se i mietitori dormono, nessuno può rimandare il viaggio, nessuno. Thank you.
Come faccio a sapere quando quel tempo è venuto? Come faccio a sapere se ho finito il mio lavoro e se avessi ancora opere da compiere? Nessuno è indispensabile in questo mondo. Figuriamoci il tuo lavoro. Se un'ape al tramonto non ha finito di raccogliere il luccicante miele dall'albero dell'acacia o del mirto, ti basti sapere che altre mille e mille sorelle lo raccoglieranno con immenso piacere all'alba del giorno dopo, al primo levare del sole, e dopo che avranno saccheggiato il verdeggiante ramo, per la felicità penzoleranno unite l'una all'altra appese per le zampe come un grappolo solo. Quando la sera è scesa, guardandoti intorno, capirai da sola che più non serve riempire la brocca al ruscello. Non serve accendere il fuoco, né serve assaporare l'odore dei legni che ardono. Apri lesta la porta, non toccare lo stipite, non sollevare il battente, il chiavistello. Apri il cancello, lascia le chiavi appese e appena voltata la strada, togli qualunque traccia dei tuoi passi e va. Solo il codardo indugia, ricorda. Quando suona il segnale della partenza, è inutile voltarsi addietro a guardare il giardiniere che vanga il tuo giardino. Poi, sibilando e soffiando il suo alito freddo sul viso, senza aggiungere altro, fa volteggiare il suo ammagliante mantello tessuto con ali di piume innevate. Attraversa la camera, senza fare rumore, senza aprire porte né finestre, senza scompare oltre la parete. Quello che appare non sempre esiste. Il mondo è un sogno, tutta illusione, ripeto più volte, vagando di stanza in stanza, come il seme nascosto sotto la neve nel cuore della terra che sogna tutte le notti l'arrivo del sole. Anch'io sogno la luce, e quando la prima pennellata di sole inizia a penetrare le nuvole, la campana della torre riprende a sgranare le ore, battendo il tempo con il suo badacchio di ghiaccio. Spalanco le imposte, appoggiata alla ringhiera come un gufo che con i suoi occhi notturni esplora la frontiera del buio, immobile guardo fuori e resto ad aspettare non so chi, ma aspetto. Vorrei sfogliare l'avanzo di questa notte come fosse un libro intonso. Mi appoggio allo stipite di ninfo freddo come la morte. E poi sento chiari e forti dei passi salire le scale. In un attimo perso nello spazio i miei sogni mi inseguono. Dio mio, salvami da me stessa e dalla mia ombra, salvami dalle mie paure, salvami dalla notte buia. So bene che prima o dopo devo dimenticare i miei sogni e rimettere i miei debiti. Strano, era solo ieri che il sentiero sembrava ancora così lungo. Invece il tempo, che non ama farsi vedere, fugge indietro nello spazio e racconta che ogni giorno è un dono, un sogno veloce che trascina tutto. Niente è eterno, niente. Per anni ho viaggiato attorno al sole sognando di sognare. Molti miei sogni si sono persi nella atemporalità della vita che ci rapisce le ore e le stagioni. Non posso non pensare che mille giorni o un giorno solo cadono come foglie morte, come rami spezzati, come nidi abbandonati di colpo. La traversata sulla fragile canoa della vita finisce. Il barcaiolo chiede il suo pedaggio. Per quell'istinto di attesa che sempre mi accompagna, in questa ultima manciata di buio tengo strette nel mio pugno le mie ore come uccelli nel nido, come semi da gettare nel solco, come radici piantate nella terra. Rimando tutto a domani, anche se so perfettamente che domani è solo il mio ieri di oggi. E oggi alzo gli occhi. La luna seduta sopra un cuscino di ambra mi guarda.
Allungo la mano per toccarla, ma nel palmo mi cade un frammento di meteora, come un pezzetto di roccia di brace che in un subito si accende tra le dita uguali a un raggio di sole. Da dove viene? Da quale stella? È forse una scheggia di cometa caduta dalla volta azzurra, oppure è una goccia di luna? Se questo è il segno che aspettavo, dalle mie palpebre dovrebbero cadere i veli che mi impedivano di vedere il futuro. Se cadono i veli, posso vedere quello che è esistito prima di me e che esisterà dopo. E potrei comprendere finalmente l'origine della vita e della vicenda umana. Stringendo nella mano la preziosa gemma, decido di andare. Senza pormi altre domande, metto i sandali alle spalle, scalza, varco la soglia di casa. Se il mio viaggio su questa sponda è finito, se un altro sta per iniziare, non aspetterò che le nuvole si squarcino in mille camaleontici, figli dell'aria, fatti di lavacri, sapori e raggi di sole colorati di vermiglio, che nascono cullati nella porpora e si piegano come mezze lune fondendosi nello spazio. Infelice chi non sa che strada prendere, dei monti o del mare, quindi se è ora di andare, pure se un fuoco mi sale alla testa con i denti, con le unghie, con le mani, strapperò dal mio collo questa catena di ferro che mi tiene e vado. Nessuno può condividere con me questo momento, deve essere ora, questa notte, o non tornerò più. La forza per andare. Lesta prendo il mio bastone di incastro, passo una mano sui capelli di neve, alzo il bavero della giacca, vado. Nemmeno per un istante mi volterò dietro, perché è stata in una notte come questa, mentre le lepri danzavano alla luna e lupi e cagni ululavano in amore. È stata in una notte come questa che le voci rosse mi hanno suggerito di consultare la profezia dell'immortale vecchio, che non mente mai, l'ultimo lupumone etrusco, ancora in vita. Il sacerdote che vive rintanato nei pozzi del diavolo sulla faggeta scivina di Monte Venere, nei pressi del vulcanico lago di Vico. È in quel pozzo profondo, un'isola sotterranea in mezzo a un lago di magma e lapilli, là dove nessuno può scendere né arrivare, che Lucumone ha messo al sicuro custodendo i misteri sacri delle dune. Il pozzo esiste solamente affinché quei tesori siano conservati, lontani da ogni attacco. E nelle notti come questa, quando fermenta il mosto, il grano nell'aia, fermentano i baci non dati tra singhiozzi e sospiri, che Lucumone, leggendo la volontà divina, predice il futuro, consultando il volo degli uccelli e le viscere degli animali. Anche le sirene e le ninfe nel parco della rupe e delle ninfee sono tutte un fermento di molecole ed energia. L'aria profuma di muschio, di felci, di funghi marci, di fango, di erba falciata, mentre le selci illuminate dall'ultimo bagliore della luna mi indicano la strada che conosco bene, senza calzare sandali. Seguo una processione di lucciole che brillano tra i rami finché sbocco in un serpeggiante sentiero mal tracciato. La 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 la
caduto di notte e caderà. Pierisa della Rupert.